Racconto adesso una poesia dialettale con la Sirudella che stacca perché è tra le più emblematiche del repertorio di Marino Piazza e io l'ho ascoltato per tanti anni, questa Sirudella l'ho imparata a forza di sentire da Ui perché dai 20 ai 30 anni circa, quando avevo 20 anni ai 30 e gli anni 80 e 90 per circa 10 anni abbiamo fatto uno spettacolo insieme e mia madre erano nel gruppo dei galetti di Cantastoria e questa l'ho imparata a forza di sentire Ecco, Sirudella ecco qui una ragazza che la coltore mare l'ambraus ha libriva scusè ma i genitori in gravia pesadea ma laudu che secò i pensi scappero da noi ha che i genitori in sei maravie quando la fiore agli andrea c'avee ha letto e ragù, ma lì dove l'andeta la nostra fiore sta roba e tutte queste anni che pensi è messa sotto in giro e per modo di taccare bai i andre vado infandarai casalà, sas, varguè da per tutti a cercare soldarione apurata a la guerra pensata a caccio al canlandè e a caccio al canlandè e a caccio al canlandè e a caccio al canlandè in caccio al canlandè la porta in testa un patocchierà le puselli a stilostai e la gala parmanai la duc celeste è un bel nasei e a russa s'ha rinagrè le frambià e la svea a castà e la caccio è per un po' e compà le tridè caccio a indri a sarkerla maicccio a botto erra al pont della samusa calchera e a sarkerans tralagera a gas, panzà arbiere e bagazzà nun'antra a la valent a riol, castellfranc e manzulè pimas, sangeres, pilamber e se innessa a vita ver basà, xavè, el abadì sapulè, punzà e montuì apià la gaccia molt pudè se lavà la montumbrè alla soca montais i sfarmini més al paes i montè la cavà d'un moll i arrivent i fè la paura voi n'ha fat la seda sèstola, la lama e la betò ma sta la gaccia la vestigua i vens i sdri fan la fanà danisà lo gas montant apià la gaccia a Montfiore i sfarmini a sarpalgrè in piazza i fè la preghiera l'offerta partuella la gaccia persa i s'ha sfidè del bon olor i passè del frasinor s'rada al carapinè paix i arrivent a mezzalò prestigui s'rada l'idea la vegge sassò incontrè la donna con la gaccia partuella il bon olor lena al impesso una fiorena un bar tu quei rastrati la sala la va di dretta come la cavalla al dissè all'amvestratte della fiera le montate insieme alla cuorella tante grazie avanti il capè sarpos vai la clefraquè s'hada magreda corlante basuera i dumuli furmesne pulghiera castellnò castellnò castellbaiti setcà cadisola maranella basta sognare sanvi santuley belfiero albituley largassa lefgnola sottavaranga la serra son i l'amtuere tra un bosca con il marù i l'amtuere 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 la gacera toki dai e la siglietta e parliamo la garina con questa grazie grazie allora mi sentiremo spiegativo intanto volevo ringraziare tutti gli artisti volevo ringraziare il comune e la comunità di Valsamoce e Pazzamo che hanno dato anche Natalia Piazza Marino volevo ringraziare il tecnico che ci ha supportato facciate il bravo volevo ringraziare il comune e la comunità di Valsamoce e Pazzamo che ha acquistato supporterete tanti altri di questi avvenimenti che portano avanti la nostra tradizione sono il nostro passato il nostro presente ma anche il nostro futuro ma soprattutto il più grande applauso vorrei chiederlo per voi cari amici del pubblico perché senza di voi tutto questo non avrebbe senso grazie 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 grazie